No, ti prego! Ma di che è stato lo sbaglio che non l'ho vista? Sì, no, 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 è... Sì. Non ti prego in città, non ti prego in città. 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 Sono un eliminato secondo e primo apportante della tracotta Mario Miceo. Grazie. Forza parte. Non ti prego in città. Non ti prego in città. Io non vado a vedere che capo in città. Scusa, scusa. Lancio alto, esterno, primo gol. No, non ti prego in città. Mi prego in città. Sì, 4-0. Sì, cuore. Hanno fatto un punto. Eh, ma perché noi 0? Eh, noi non siamo... Perché ti hanno tolto il punto? Steffi! Perché ti hanno tolto il punto? Steffi! Perché ti hanno tolto il punto? Satti bastardi! Ho capito che volete vincere, ma il cazzo di punto mettetelo, no? Anche perché eravamo a due, mi pare. Sì? Sì, eravamo a due. Ci hanno toccato due punti. Alcino alto. Non mi ricordo. Secondo gol. 2-0, il punteggio. Ma il punto... Stai qui. Hanno toccato i punti. Io adesso scendo dico, senti? Metti due cazzo di punti. C'è la motina. Ci trovano pure i punti, io boh. Sì, vieni bene. Sì, vieni bene. Vieni, vai. Sì, vieni bene. Sì, vieni bene. No, scusate tre, però non c'è. Terce passo, terce passo.